Non puoi fare questo, Kratos. Osi schierarti contro di me, Atena? Non voglio combattere contro di te, Kratos. Ma difenderò l'Olimpo. Sappi questo, figlio mio. Hai iniziato una guerra che non puoi assolutamente vincere. Le Parche hanno già deciso che sarò io il vincitore. No, Kratos! Fermo! Atena! No! Perché vuoi sacrificarti? Per salvare l'Olimpo. Io voglio distruggere Zeus, non l'Olimpo. Zeus è l'Olimpo. È stato lui a volerlo. Per paura, Kratos. Una paura provata da suo padre, Crono. Una paura che scatenò la grande guerra. Una paura che ha portato Zeus a uccidere te. Suo figlio. Suo figlio? Proprio come Zeus fu costretto a distruggere suo padre, Crono. Tu sei costretto a fare lo stesso. Nessun figlio dovrebbe uccidere suo padre. No. Non ho alcun padre. Uno dopo l'altro, tutti gli dei ti ripudieranno, Kratos. Difenderanno Zeus. Zeus deve vivere affinché l'Olimpo trionfi. Se gli olimpici si opporranno alla mia vendetta, allora tutti gli olimpici moriranno. Ho vissuto abbastanza all'ombra degli dei. Il tempo degli dei volge al termine. Ricorda, Kratos, ora hai il potere di controllare il tempo.
ti stavamo aspettando, fantasma di Sparta. Gli dèi sono troppo potenti, non possiamo sconfiggerli ora. Tutti solo le un po' tremano all'udire il mio nome. Zeus è debole, Ares e Atena sono morti e la spada è nelle mie mani. Possiamo vincere la grande guerra, ma non in quest'epoca. Assieme distruggeremo gli dei meschini e vedremo l'Olimpo crollare dinanzi a noi. Vieni con me, Gaia. Ritorna al mio tempio. La vittoria ti attende. Abbiamo affrontato minacce ben peggiori di questo mortale. Noi siamo dei. Noi adorati dai mortali. Noi che regniamo su questa terra. Noi che non saremo spazzati via da questo pazzo insolente. Fratelli, accantoniamo i rancori che tanto a lungo ci hanno diviso. Saremo uniti, combatteremo insieme ed io annienterò questo flagello. L'Olimpo trionferà! Tuo figlio è tornato! Ed è qui per distruggere l'Olimpo! Continua.